eccoci qua in un nuovissimo backstage ecumenico io sono altifresh e oggi siamo al backstage di il video di Jigen more life more life more ah light è vero more life è quello di drake vabbè more life more life more life more life ecco arrivato Jigen more life baby more lights baby cornrows cornrows nella testa ben i raffreddati allora giochiamo a basket o senzarelata ci fa giochiamo a basket hai una metodo ma anzi è piuttosto che non partecipi ah mica allora io guardo qua magari in quel caso che sono staccati da te se qualcuno vuole ballare o fare così va bene perché magari è un attacca troppo a destra il terzo ecumenico da principe a terzo ecumenico la seconda ecumenica faccio la jersey, il new jersey smasso tutti quelli del new jersey bravo bravo eccolo qua guarda totalmente sfocato ma zoom si si rigorosamente vuoi queste riprese? si vuole le riprese ah ok va bene ah ma l'hai conosciuto? oh guarda che c'è oh guarda che c'è ci sei vero? oh aspetti ho una dichiarazione da fare ciascuno l'ho stato avete capito? ciascuno l'ho stato io sto allegando oh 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 guarda questa cosa guarda hai capito? hai capito? ho visto il top perché ciascuno l'ho stato di pesco? così mentre loro fanno i gang sign io è verabile All'altro giorno per fare le foto e fare l'instein con i guanti dovevo sistemare le mie dita Duke come Duke Montana Duke come Luke Skywalker Duke Nuke Duke come Duke che ha fatto il feat con Yontaglio Minchia motociclista allenare Si guarda Trappstar Vabbè io sono il piano ecumenico, faccio i video Ma questo è il remix Ma ma è tutto eletto Non va bene Sì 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 Però voleva fare la scena figa che me la passava stava cadendo Sì, ma guardate, fa più fare Fate MJ move, fate MJ move Oh, ma remix prima Anzi, ne farei un'altra Soltanto con un po' più di casino da parte loro Sì, ma guardate, fa più che sento I love you, bro, perché mi dà emozioni bene She wanna ride, corri forte verso il suo S, S Ma già lo sai che questa mi fotte la mente Perché so che ho un po' mente Stop, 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 voice, no, stop, voice Sono attenti, film del mattino Come se vivessi per l'alto, messi per l'alto Carino in continuo, nella testa 10K come i piani di un condominio Dove non voglio più restare Mezzo in stand-by, mi sa che continuo Come sono Audi, vado a 300 orari Come non parti, mi piace 300 Baby, my life, my life Baby, my life, my life Baby, my life, my life, my life Certo, sto, sto, sto Quando guardo tutto il mio Certo, sto, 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 sto Solo, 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 solo Solo, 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 solo No, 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 se il sole sorge più forte Io so perché ho un amor Per un frattempo che canta la nuova storia Non glissa rinnò Oh No, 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 no Si sta, secondo me, qualcosina proprio di rapido Fa Bene, ecco che doveva reba, eh Ma ci sono le scena di cienza Wow Ma sì, ma questo è più dettagli, più nobbi, esatto, poi mangia tutta un po' sprodotta, capito? Che schiena! Va bene, io faccio un guaraguara con Duke. Duke, dov'è Duke? Potevamo fare un guaraguara a caso. Ma te crecchini, zio! Poi c'è anche una? Raga, io, bro, ne vuoi fare ancora una? Non ne vuoi fare ancora una? C'è ancora una? White Chocolate Mi aiuta, mi aiuta, il mio abbraccio! Gesù, Gesù! Baby, bro, lui, bebi, nonno Tutto il bambino, noo Il Lod, Il Flash, il Suolo non è un piccolo non è un piccolo si può essere un sifo non darmi fastidiousa in bocca c'è un beck e mi fumola light mentre le agli occhi di ice facciamo roly run answered orign starts e stiamo ανiat il mundo che sono in Swedish dance When you wanna lie alive Maybe a lie alive Do long hop for dogs Do they keep our tricks andegenéis When we do the women 2, 1, rifatelo Ora cosa facciamo, Tiax? Sto nemmeno il nostro baes Sto nemmeno il nostro baes